Lupo cattivo, cattivo è il cognome Sharon, per gli amici Cappuccetto e Rozzo Da dove venite? Allora, sono da Campocattino ma ora sto nella foresta nera maledetta Calcinaia, vicino alla foresta nera maledetta Gannelupo da tartufi Io lavoro in nero Andà a pescare gavetani di mare che saranno a stabasti 30-35 kg Io faccio le imitazioni Facci sentire? Buonasera, ma in realtà Cappuccetto e Rozzo non è male Se fossi un po' più giovane Ah Paolo, andiamo a vedere il suo spettacolo Film preferito? Balla con lupi Frozen Cibo preferito? Dordelli a ragù di gintola Vicinta semmai Il vostro cantante preferito? Tiziano Ferro Il tuo è un rozzo relativo Loredana per te E la luna busso, ma io non gli aprieti Scopi nella vita? Ultimamente mica tanto Obiettivi? Non farmi prendere da lui Faccio un urlo Questa era una gicogna Un sorriso? La prima volta che hai fatto l'amore In terza media Come in terza media? Giovevo 24 anni La tua più grande paura? Io non ho paura di niente Come? E sono lupo della foresta nera maledetta, eh? Mica un barbongino Io invece ho paura di essere mangiata da lui Aiuto, carabinieri Ma che carabinieri? Ma te avevi paura che io mangiassi te? Io avevo più paura che tu mangiassi me Faccio un saluto Ciao a tutti Gimedanimo al cinema Ma che cinema? Al teatro Al teatro?